Siamo in quel di Arsiero. Oggi abbiamo un ospite, Maurizio. Vediamo come va. La giornata sembra abbastanza decente. Incrociamo le dita e vai. Adesso risaliremo il Toraro verso Passo Coe. Sembra il ponale. Il ponale de no altri. Un po' di nuvole sulle cime. Un po' di nuvolazio. Siamo sulla strada che porta a Malga Toraro. Fatto già un bel po' di salita, siamo a quota 1480. Poi questo possiamo definire il cementone di giornata. Andiamo verso Malga Toraro, nebbia, ripido. E qua Malga Toraro. Adesso andiamo verso l'omonima croce, anche se il paesaggio oggi nisba. E Maurizio e l'Oscar. Yeah. Stiamo entrando nel nebbiun. Nebbia. No. Ho messo che boccone, wow, peccato che non sarà possibile gustare il paesaggio dalla Croce del Toraro perché nebbione, cavolo, peccato. Un pelino di nebbia di meno, un pelino solo però. Eccola la croce. Stiamo andando a vedere il panorama.
che non si vede. Croce del Toraro. Super panorama. Mozzafiato. Bellissimo. Spettacolo. Wow. In teoria qua dovrebbe esserci un panorama mozzafiato. Spettacolo. Wow. Bello. Mu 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 mu. L'occhiolino del sole. Tratto affettente per arrivare al valico. Ecco il valico. Forcella Valbona. Siamo in vista del Passo Coe, sosta, panino. E siamo arrivati in cima. E beh, e qua siamo Folgaria.
Bella stradina su prato erboso, ma una bella rampa. Bel rampotto di giornata in piedi. Bella tosta, però anche bello da fare. Sembra siamo arrivati. Santa Polenta. Sì. Oh. Laghetto, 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 bagnetto. Spettacolo. Adesso mangiamo qualcosa, perché sennò qua tiro le cuoie. Quasi 1800 metri di dislivello, normale. Si riparte dopo pausa panino e cocca. Soffia il vento. Vento e nebbione. Un po' di alberi caduti. Lo Sentiero wild, già passato la seconda pianta e questa altra. Notte fonda. Qui sembra un po' migliore come passaggio. Antiche. Camoscio. A mezza appena sfracciata davanti la bici un camoscio. Un po' scivoloso. Ecco qua.
Bella, no? Sì, leggermente. Sentiero molto esposto comunque, no? Da valutare bene. Andare giù con la giusta dose di sicurezza. E qua ad esempio io scendo.
variegato tra te. Porco! È messo nella giungla. Si cambia sponda. Sì. Oh, slipperi qua. Sì. Ma che contesto, che figata. No, viscido de più. Ah va, che bella! Bene, finita quell'agonia di singolo trek nel bosco, a fianco al torrente, rientriamo su comoda mulettiera per vero. Qua siamo a Laghi di Posina. Spettacolo, lì c'è Fasubia di fianco. Ci sta. Una frazione dei laghi ora? Sì. Nebbiata. Possiamo partire con impegnativo, Bello, bello. Ecco, adesso le mulettiere, i sentieri sono finiti. Andiamo a Laghi, Posina e poi si torna verso Arsiero.
de golf questo. Sembra un green per il golf. Fai roba. Guarda. The man of my dreams, the one who showed me true love, at least it seems, with brown cocoa skin, curly black hair. It's just the way he looks to me, that gentle love and stare. Finally, you come along. The way I feel about you, it just can't be wrong. If you only knew the way I feel about you, I just can't describe it. Oh, finally, it's happened to me right in front of my face, and I just can't describe it. Finally, it's happening to me right in front of my face, and I just cannot hide it. Anche cartoline. Anche a me. Ah, che spettacolo. Quel che resta del lago di Posina. Oh, that you're that special kind of girl. Finally, you come along. The way I feel about you. Temo che da un momento all'altro venga a piovere comunque perché è carichissimo. About you, I just can't describe it. Oh, finally, it's happened to me right in front of my face, and I just can't describe it. Finally, it's happened to me right in front of my face, and I just cannot hide it. Eccoci qua, siamo tornati sulla stradina che ci riporta al punto di partenza da Arsiero, dove trattenerci una bella birra. It's happened to me right in front of my face, and I just can't describe it. Finally, Quale bello carico comunque! face, and I just cannot hide it. È bello carico! Comunque è un giro di 50 km, poco più, e 1850 metri di livello. Non male, non male. Single track da prendere con molta cautela comunque, i 520 sono diversi tratti esposti dove bisogna prendersela con la calma. Face, and I just cannot